Stingland, verso di là che è il nas di le eole dal Rio di Bilit. Qui sta le campagne e qui sta Alessandro. En in davanti, fa gente filmato. Qui viene anche un pal di alta tensione, bellissimo, meraviglioso, all'incontrario, logicamente. Io penso che arriva fino in fondo, ogni tanto io ne pizzo le busute dal mezzo dal verde, dove che il Rio di Bilit si mostra. Ecco, vai di lungo, vai di lungo. Qui sta il verde, a tor, sugli spondis e sugli rivis dal Rio. E a ganette e curint perché al nas fu pinsu di un'eole che dopo la ringa iodi. È un camion che si divertisse a suonare. No, nel treno. È il treno? In quel sonoro lì? Ma Sì, è nel treno. qui è un biele arbolone, è un arbol crollato, spaccato, che è lì in attesa di essere chiappato di qualcuno che i plasi in i lens. No Alessandro? Come il nonno e la nonna, sente che il suono è che lave. Io dico che il verde qui è un sottobosco, una boscaia. In davanti che qui è un pel di slark che si può chialare mio come aghe sarà ponte 20 cm, ma come rive di qui su fin là sono al manco 2 metri, come che si può iodi anche di qui. Qui il campo è tutto coltivato, ecco, e là in fondo è un campo intero di poi che va a finire fin sul Curgnolizze, che è là in fondo, sarà circa 12 metri, quasi 1 chilometro. E lì è Alessandro che va in davanti sulle rive dal Rio di Bilit. Ecco un altro biele slarg
proviene a cialazze che è qui, sotto, come che si vede le aghe a currente, a corben, di che altre bande sono proprietà, che lì probabilmente è un cabot, dit in parauli puaris un cesso moderno. E qui ho la possibilità di gustare tutto il rio di Bilita alle sole argezze, alle sole lungezze, e le rive di qua e di là, che è proprio ben ignude. Le parti di così a sinistra dal corso di aghe, è abbastanza tignuto, coltivato, sono arbui e arbe che prima o dopo verranno a tagliare. Questo è un cespuglio, lei sa che lì è Alessandro? Non lo sai? Dove sì? Ma non mi ricordo il nome. Qui sa come che si chiama. Comunque, biel. Il cielo è neri e ogni tanto colle qualche gota di aghe, quindi pluvisigne. E tra poco arriviamo là che sono gli olis di risorgenza, dove che sono appunto gli ecco qui che io dico che le una scialinate. Le int che lavora le campagne da banda di là e ha la possibilità di venire a chiappare sulle aghe dal rio di Bilit. Aghe nette e currente come che vi già detto. E arriviamo a un bivio, una confluenza di un'altra fuesse, di una fuesse di scolo di che campagne ski, ma che però è sempre aghe di risorgenza che vengono su di sotto e va a buttarsi sul rio di Bilit. Ecco qui che è. Per intanto ho fermato qui il filmato e continueremo subito dopo. E voi decisamente hai avuto un'altra giornata. Ieri ho vinto delle ploe. Avevo veduto che era diventato tutto neri, scuro, l'ha attaccata a plovi e così hai una giornata luminosa e continui il nostro giro sul rio di Bilit. Questo è un punto di passaggio, è un punto di collegamento tra i due rivai, tra i champs dai due rivai. È un ambiente biel, verde, anche se le primavere è anche modo di sflorire. E scommetti appena come lì fuori utili a saltare fuori. Per indicare qualche animale? Alessandro dice per indicare qualche animale, qualche madrac, qualche crop. Dopo? Qui sono i salti, purtroppo le immagini e vengono come che vengono. Questo è il rio che stranamente, siccome che stiamo alle origini dalle ole,
invece di strettarsi diventa sempre più largo. Ogni tanto le mie fermarsi così posso ammirare meglio le questioni dei rivis, di tutti i dos, di rivis. Dimmi. Ninguém c'è cara onde aqui, dimmi. Sozinho? Como assim sozinho? Sozinho ele faz qualquer Raganelle, racule? Sì, Racule. Qualche racule. Vabbè, come ninguém io dice, qualche racule. Siamo arrivati in un punto dove che si divide in tante diramazioni il Rio di Bilit, che naturalmente le diramazioni vanno a confluire drenti e sono parte di la mar, si chiama, dove che le aghe si ferme, cioè ven fuori di sotto, si ferme e confluisce drenti dal Rio di Bilit. Palus, ecco, Palus si può dire. Come è un punto di attraversamento, ecco dai, salte, sto buono di saltare, il masso è grande. Ecco, Alessandro è arrivato a saltare, come salti anche io, ma le mie che distacchi le immagini, che li fermi e li riprendi subito dopo. Ecco che io riprendi le immagini, che il Rio di Bilit naturalmente tale parte più paludose, e è come più slargiate, alle più slargiate il corso di aghe. Sono altri sfuessi che si immettono in drenti dal Rio e chi Alessandro è arrivato a saltare. Queste sono le parti circostanti dei champs. Da bande di là si sentono rumori che stanno lavorando. E queste dicono così le parti paludose che dopo sicuramente saranno altri più a nord, più in su. In là di che altre bande dal Rio di Bilit, cioè dalla parte zampe o sinistre dal Rio di Bilit, perché no, è sinistre, perché il corso di agua va giù per là. E come lo seguiamo allora da bande di là, perché di che altre bande diventava un po' più difficile. Ecco qui è il Rio che si ingrandisce, come che avevo detto prima, e il proseguisce verso su, no a sud, verso su, cioè da bande che il nasce. Le bande che il nasce. Sì, è un po' difficoltoso, ma insomma. Alessandro l'ha detto che l'ha dovuto un crotto saltare e dopo sono lì. Ma che faserino in timpa io devo magari migliore. Ecco che sono tre di bufali che vengono su. Ecco qui sono proprio da belli bufali si devono arrivare a ciappali. Non si può tirare davanti. Si è tornato a partire perché stavi aspettando i bufali da ole, le aghe di risorgere, ma anche tu gli spettis non vedi mai, ecco anche manco tutte le spettis e salti in fuori per di riprendili in qualche altro momento. Come qui sta diventando un po' più difficile perché la vegetazione è un po' più. Riprendi perché qui si è arrivato a un punto dove che è un'altra basura, dove che sono la mars e altri fuessi che si immettono dentro dal Rio di Bilit, che qui è diventato un più largo, ecco là, e che lì è le campagne
da bande di là, quindi da bande dritte, perché si anche mo da bande zampe o zampe, come saltì. E qui si da che specie di palut, di che basure, così chiamato un lamar. E qui probabilmente sono proprio i risorgenti che vengono su di sotto, che è impossibile fermarli. E è aghe sotto qui, ecco che vengono aghe di perdut. E nasce proprio sotto lì. E dopo va a buttarsi appunto dentro il riu di Bilit. Ecco arrivato fuori dal Verdum, dove che erano anche tanti ramazzi buttati dai coltivatori che coltivano i campi attorno dal riu, e quindi era quasi impossibile passare. E qui si è arrivato dove che il riu di Bilit al passe per sotto di una strada che di là è una boschesse e di là è le ole, così chiamate proprio le ole di Bilit. Questa è una strada che viene fuori sulle strade statali che va a Palme, sulle strade di Palme. Allora, si è tornato sulle bande dritte del riu di Bilit, perché è impossibile là di là, che è una boscaglia veramente impraticabile. E le ole è in prossimità dall'allevamento dai chians, il girasole, quindi di là da strade alle porpette si sentono anche i rumori dei chians che vai. Come in davanti, sull'ultimo tocco del riu di Bilit, là che il nas attraverso il verde, le ole, eccole là, eccola che è. Oh, ecco, si è arrivato a forza di lei. Ecco, qui sta lì il punto di inizi, là che partisse, là che al partis il riu di Bilit. Ecco là, mi fermo. Così una veduta d'insieme là che è le ole, queste si chiama le ole da Fontanivis, che io dicevo prima le ole di Bilit. Sono i Fontanivis